Ciao, sono il Magolaro. Il mio nome scientifico è Celtis Australis, ma in Sardegna mi chiamano Sulzaga, Nibaru, Cingraja. Sono un albero molto diffuso nelle campagne del bacino del Mediterraneo, dove vengo utilizzato anche come pianto ornamentale per alberature stradali e nei giardini. Ho radici molto potenti e mi adatto a vivere perfino nei terreni aridi e sassosi, per questo mi chiamano anche spaccasassi. Ho anche un altro nome, albero dei rosari, perché con i miei semi un tempo si realizzavano rosari. Le mie foglie sono caduche e hanno la parte superiore verde scura e ruvida, mentre quella inferiore è più chiara e leggermente pelosa. Non ho fiori appariscenti, ma produco dei piccoli frutti ormai dimenticati che piacevano molto ai bambini di un tempo. Posso vivere per molti anni. Il mio legno è molto elastico e venivo usato per costruire i giochi dei buoi, parti dell'aratro e i manici delle fruste. Torna in estate ad assaggiare i miei frutti, ti aspetto!